Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Catania, giustizia fai da te. La madre che ha picchiato le due insegnanti del Petrarca si giustifica al nostro TG. Non è solo colpa mia, la maestra ha schiaffeggiato mio figlio. Animato confronto tra il sindaco trentino e i genitori degli alunni alla presenza dell'arcivescovo Renna. Avanza la colata lavica sull'Etna, tagliando la neve come burro, è scesa fino a quota 1850. Come a Roccaraso migliaia di turisti e curiosi intasano strade e parcheggi, ostacolando i mezzi della protezione civile. E piove cenere sui paesi a ridosso del vulcano. All'aeroporto di Catania solo qualche ritardo sui voli in arrivo. Palermo, grande emozione e attesa per la famiglia del 19enne catanese che dopo aver vissuto 3 anni con un cuore artificiale, sabato scorso ha ricevuto un cuore nuovo. L'appello disperato di un padre dell'Agrigentino: mio figlio in carcere a Catania rischia di morire, ha una grave malattia, ha perso 40 kg, dategli i domiciliari. Malgrado la pioggia dei giorni scorsi, Agrigento rimane la capitale della crisi idrica. L'acqua continua a disperdersi, i cittadini denunciano stanchezza e si appellano a Schifani. Landini, leader della CGIL a Isola delle Femmine: siamo assediati dal lavoro precario, e lancia anche nella nostra regione il referendum sul lavoro. La Sicilia con gli occhi di Montalbano, raccontata stasera da Alberto Angela in una puntata speciale di Ulisse, da Scicli a Ragusa, Modica, la Scala dei Turchi e ancora Marzamemi, Donna Fugata, la Valla dei Templi di Agrigento, Tindari, stasera su Rai 1 alle 21:30. Calcio, in B Palermo in crisi, pari interno con il Mantova e fischi. Contestazioni anche a Catania per i rossazzurri, che in C giocano male e frenano con la Casertana. Pareggi per Messina e Trapani, che nel prossimo turno si ritroveranno nel derby. Bentrovati. Catania, il caso delle insegnanti picchiate alla Petrarca. Animato confronto tra il sindaco trentino e i genitori degli alunni, alla presenza dell'arcivescovo Renna. Una protagonista del pestaggio dice al nostro TG: non è solo colpa mia, la maestra ha schiaffeggiato mio figlio. Tonino De Mana. Le maestre picchiate sotto shock, assenti giustificate. Poi tutti presenti, dall'arcivescovo di Catania Renna al sindaco trentino, dalle forze dell'ordine ai genitori degli alunni dell'istituto Petrarca, la scuola balzata agli onori della cronaca per l'aggressione alle insegnanti. Animi accesi per un lungo confronto dove ognuno ha manifestato le proprie ragioni. Determinati contesti accentuano gli atteggiamenti di violenza che tuttavia non sono mai giustificabili. Che parole usare in questi casi per calmare le acque? Dialogare, perché non si tratta di calmare le acque ma di trovare un punto di incontro. E non sono mancati momenti di tensione, specie quando Trentino ha ricordato che non si reagisce con la violenza ma rispettando le leggi. Vi proponiamo una delle versioni, quella della madre, protagonista del pestaggio. Mio figlio mi ha detto: mamma, vedi che mi ha dato una pacca, diciamo, sul capo della testa, e già il giorno prima mi aveva detto che aveva fatto un solo ai piatti. Non si deve permettere, né per scherzo né per dire va bene, non va bene, di reagire a un bambino, di reagire e di mettere le mani addosso a un bambino. Cosa si sente di dire adesso alle maestre che sono un po' sotto shock? Le maestre, quelle là colpite, si facciano un'opera di coscienza per quello che hanno fatto. No, perché io ho sbagliato a livello che io ho alzato le mani, ma lei non ha fatto di meno. Nel frattempo riprendono le lezioni con il sindaco trentino nell'insolita veste di maestro. E per non sottrarre tempo agli alunni della quinta D, microfoni e taccuini affidati all'assessore all'istruzione Guzzardi. Vi sono delle problematiche di base, ma questo non giustifica il comportamento di chi ha aggredito l'insegnante, a cui va sempre e comunque il nostro sostegno. Sull'accaduto indagano i carabinieri della compagnia Fontana Rossa e della stazione di Nesima.
Così alla spettacolare eruzione sull'Etna, la colata che continua ad avanzare è arrivata a quota 1850. Il vulcano è strettamente controllato dai vulcanologi dell'Istituto di Geovulcanologia che hanno raggiunto il fronte lavico per prelevare campioni e avere una visione ravvicinata. Lorena Dolci. Siamo al fronte lavico, la colata in questo momento ha tagliato l'altomontana. A parlare la ricercatrice dell'INGV Emanuela De Beni, che con un team di colleghi ha raggiunto il fronte lavico per verificare come si è evoluta negli ultimi giorni la colata. Viene utilizzato anche questo drone con un doppio sensore visibile e termico. Il pilota Cantarera lo guida sulla colata. A sinistra del controller vediamo l'infrarosso, in giallo c'è la zona più calda, in fucsia quella più fredda e in nero la neve. A destra si vede invece la lava che sta arrivando alla pineta. Ma ai vulcanologi occorre anche una visione ravvicinata. Ecco allora un'altra ricercatrice, Rosanna Corsaro, che si avvicina al fronte lavico per prelevare dei campioni di lava ormai fredda. Il magma sarà analizzato in laboratorio per conoscerne la composizione, che dirà se viene dal profondo o da un serbatoio superficiale. Operazioni riservate agli esperti dell'INGV. La raccomandazione infatti è di non avvicinarsi troppo alla lava, non solo per il rischio di masse incandescenti, ma anche perché nel contatto con la neve potrebbero sprigionarsi esplosioni di vapore bollente. Allora meglio restare alla giusta distanza, 200 metri il consiglio del soccorso alpino, e godersi lo spettacolo di questa eruzione cominciata l'8 febbraio da una fessura alla base del cratere Boccanuova, una colata discretamente alimentata che facendosi spazio in mezzo alla neve è arrivata alla pista altamontana intorno a 1850 metri. E proprio per questo spettacolo l'Etna è stata presa d'assalto. Ieri oltre 1000 persone hanno affollato i tornanti del vulcano per vedere da vicino l'eruzione. Una situazione che ricorda l'assalto a Roccaraso, ma con pericoli maggiori perché sono bloccate le vie di fuga. La raccomandazione della Protezione Civile è di non intasare le strade e di coordinare gli interventi fra tutti gli enti interessati. E intanto il vulcano continua anche a sbuffare, quindi la cenere ricade sui paesini dell'Etna con effetti per fortuna limitati sull'aeroporto di Catania che sta lentamente recuperando la piena operatività. L'unità di crisi della SAC, la società di gestione dello scalo, ha disposto la chiusura di alcuni spazi aerei fino alle 18:30. C'è qualche ritardo sui voli in arrivo, ma non c'è nessuna restrizione sulle partenze. Palermo, grande emozione e grande attesa per la famiglia del 19enne catanese che dopo aver vissuto per 3 anni con un cuore artificiale, sabato scorso ha ricevuto un cuore nuovo. Quella appena iniziata potrebbe essere la settimana del ritorno alla vera vita per il ragazzo che da quando ha 16 anni ha dimostrato grande coraggio. Maglio viola. Potrebbe lasciare l'ospedale fra mercoledì e giovedì il giovane 19enne catanese che sabato della scorsa settimana ha ricevuto un cuore nuovo all'Ismet dopo aver vissuto per 3 anni con un cuore artificiale. Del ragazzo non si conosce ancora l'identità perché la famiglia ha chiesto di mantenere l'anonimato almeno fino alle dimissioni dall'ospedale. Una cautela che definisce doverosa anche se papà e mamma non esitano a parlare della nuova vita del ragazzo, un figlio veramente coraggioso lo definiscono. Un ragazzo straordinario che nonostante il cuore artificiale impiantato quando aveva appena 16 anni ha continuato la sua vita, tanto che a luglio scorso si è diplomato con il massimo dei voti. Il cuore nuovo da donatore è arrivato 9 giorni fa e gli è stato impiantato all'Ismet dove già aveva ricevuto quello artificiale. Un intervento complesso, racconta Sergio Sciacca, responsabile del programma trapianto di cuore dell'Ismet. Difficile perché intorno al VAD, si chiama così il sistema di assistenza ventricolare avanzata a lungo termine che gli era stato impiantato al ventricolo sinistro, si erano create parecchie aderenze. Insomma, il giovane corpo aveva reagito bene ed inglobato anche l'impianto a supporto del cuore difettoso. Si è dovuto prima espiantare il VAD, poi il cuore e infine effettuare il trapianto vero e proprio, ma anche in questo caso il ragazzo ha reagito bene, è uscito velocemente dalla terapia intensiva post-operatoria ed ha un buon decorso. Ora spera di uscire presto dall'ospedale e pensa già al suo percorso di studi universitario da intraprendere con il suo cuore nuovo e con una nuova consapevolezza della vita che lo attende.
Catania è in gravi condizioni Paolo Montalbano, un giovane dell'Agrigentino detenuto da febbraio nel carcere di Piazza Lanza a Catania con l'accusa di aver aggredito un medico all'ospedale Cervello di Palermo. C'è l'appello del padre: mio figlio è gravemente ammalato, dice, rischia di morire. Davide Sardo. Paolo Montalbano, 24 anni, di Cala Monaci in provincia di Agrigento, è in carcere da un anno per aver aggredito un medico endocrinologo a Palermo. Ha patteggiato 5 anni di reclusione per tentato omicidio, è affetto dalla sindrome di Cushing e da una grave alterazione psichica. Ha perso 40 kg e si trova in condizioni critiche. Il padre, Antonino Montalbano, lancia un appello per ottenere gli arresti domiciliari e garantire al figlio cure adeguate, inclusa una terapia iperproteica prescritta dall'ospedale Niguarda di Milano. Mio figlio ha già tentato il suicidio e l'ultima volta che l'ho visto mi ha detto: papà, io non ce la faccio più a resistere a questi dolori atroci perché se lo stanno mangiando. Mio figlio ha un tumore in testa, all'ipofisi, e mio figlio è come una candela, si sta spegnendo e si sta consumando giorno dopo giorno. Non è che dobbiamo aspettare che muore. Nonostante perizie mediche confermino la gravità della sua malattia, il giovane è stato trasferito in diversi carceri senza ricevere cure adeguate, secondo la famiglia. Ha tentato il suicidio 2 volte nel carcere Pagliarelli di Palermo. Il padre, che ha difficoltà a visitarlo per problemi di salute, ha scritto al presidente Mattarella, mentre il garante dei detenuti e l'amministrazione penitenziaria regionale seguono il caso. Tuttavia le condizioni di Paolo peggiorano e la famiglia teme per la sua vita. E speriamo invece che l'appello di Paolo Montalbano possa essere con un risultato positivo. Svolta nelle indagini sull'omicidio del tunisino ucciso il 10 febbraio nel centro di Ribera. I carabinieri di Sciacca hanno arrestato Ciro Rubolo. L'omicidio, secondo gli investigatori, sarebbe legato a contrasti nel traffico di stupefacenti. Decisive per le identificazioni le immagini delle telecamere di videosorveglianza. La pioggia caduta nei giorni scorsi in Sicilia ha riempito gli invasi, ma Agrigento resta la capitale della crisi idrica. La dispersione continua a incidere, i cittadini denunciano stanchezza e si appellano a Schifani. Caltanissetta dal canto suo respira, ma invoca di non abbassare la guardia. Roberta Lunghi. Nel periodo in cui gli invasi si riempiono in Sicilia per le piogge degli ultimi 40 giorni, con un più 34% nell'ultimo mese, Agrigento resta comunque la capitale della crisi idrica. La lotta sarà impari finché il sistema delle condutture non verrà adeguato, perché senza alcun dubbio resta la dispersione il nemico numero 1 del ritorno alla normalità nella città capitale della cultura. Siamo sostanzialmente stanchi, non ce la facciamo più. Qui abbiamo praticamente delle comunità, abbiamo dei B&B, abbiamo delle strutture sanitarie. Come è possibile lasciare senza acqua? La rete idrica è il problema, l'acqua ad Agrigento c'è, il problema è la distribuzione. Oggi l'unica cosa che possiamo chiedere è al Presidente, al Governatore Schifani, con il potere di sussidiarietà, di prendere in mano la situazione. Respira invece Caltanissetta con molti se e molti ma. Ma noi non dobbiamo abbassare la guardia, perché le modifiche strutturali al sistema idrico regionale vanno comunque fatte a partire per esempio dai collaudi delle dighe. I numeri forniti dal Dipartimento regionale dell'Autorità di Bacino del Distretto Idrografico di Sicilia riportano un aumento di volume delle acque delle 30 dighe in Sicilia di 68 milioni di metri cubi solo nell'ultimo mese. Su Lentini l'aumento maggiore, poi l'Ancipa e la diga di Pozzillo. In una classifica che conforta il comparto agricolo e i cittadini, le ombre ci sono e denunciano la necessità di intervento. Un dato su tutti riguarda, a conferma del disagio nell'Agrigentino, il bacino del fiume Sosio Verdura, dove in un'annata di piogge 50-60 milioni di metri cubi di acqua si sono dispersi in mare. Il segretario della CGIL Landini, oggi a Isola delle Femmine per l'assemblea dei dirigenti del sindacato, dice: siamo assediati dalla precarietà, e ha lanciato il referendum sul lavoro. Marco Gullà. Dal referendum sul lavoro alla precarietà che affligge l'Italia e in particolare la Sicilia, a Isola delle Femmine, nel Palermitano, l'assemblea di tutti i gruppi dirigenti della CGIL in Sicilia, alla presenza del segretario generale Maurizio Landini. La qualità dell'occupazione che si sta creando è una qualità balorda, di precarietà su precarietà. La gente è precaria e con salari bassi.
e si sta tra l'altro aumentando l'occupazione nei settori dove c'è più precarietà, perché se guardiamo i settori industriali c'è un calo dell'occupazione e c'è un aumento di quelli che hanno più di 50 anni perché hanno bloccato le pensioni. I numeri parlano. Sulla situazione della ST Microelectronics di Catania e sulle 2 settimane di cassa integrazione Landini parla così. Mi sembra che sia sotto gli occhi di tutti che quello è un settore strategico e c'è bisogno di politiche industriali molto chiari. Noi stiamo pagando, non solo su queste vertenze, ma più in generale stiamo pagando un'assenza di politiche industriali nel nostro Paese. Perché avere politiche industriali vuol dire che il governo deve individuare quelli che sono i settori strategici. Poi un altro tema del referendum, quello delle morti sul lavoro. Tra i record del nostro Paese ci sono più di 1000 morti sul lavoro all'anno e più di 500.000 infortuni. E noi stiamo chiedendo una cosa molto precisa, che un'azienda che decide di appaltare il lavoro deve rimanere lei responsabile della sicurezza e della qualità del lavoro che si determina, visto che la maggioranza degli infortuni e delle morti avviene lungo la catena degli appalti, dei subappalti, dei sottappalti e delle finte cooperative. Dati di lavoro precario che aumentano soprattutto in Sicilia. Credo che nessuno di noi alla domanda cosa vuoi fare da grande risponde il precario e penso che uno che ha figli, che vuole vedere un futuro, avrebbe piacere che i suoi figli, non come succede adesso che sono costretti ad andare all'estero a lavorare, ma potessero rimanere in Italia, potessero rimanere in Sicilia, nel suo paese, per poter usare la propria intelligenza. Altre notizie, 250 kg di marijuana sono stati sequestrati dai carabinieri a Catania, li vedete. La vendita della droga al dettaglio, secondo gli investigatori, avrebbe fruttato quasi 2 milioni di euro. Lo stupefacente era nascosto tra vari materiali di risulta in un vecchio deposito dismesso nelle vicinanze del Faro Biscari, nel quartiere di San Cristoforo. Sparito da alcuni giorni da Blufi, un comune delle Madonie, un piccolo cane di nome Brian è stato trovato dai proprietari morto. Era stato legato e picchiato selvaggiamente fino a scuoiarlo, poi è stato impiccato e lasciato morire lentamente. L'Associazione Difesa degli Animali e dell'Ambiente ha garantito una taglia da 1.500 euro a chi aiuterà a individuare e far condannare in via definitiva gli autori di questo crimine. Come non essere d'accordo? Dalla notte scorsa e fino a venerdì resta chiusa parzialmente l'autostrada A20 nel tratto fra Rometta e Milazzo. Auto e mezzi pesanti che viaggiano in direzione Palermo sino a giovedì dovranno uscire obbligatoriamente a Rometta e rientrare a Milazzo, mentre nella giornata di venerdì le vetture in direzione Messina dovranno uscire a Milazzo e rientrare a Rometta. Il motivo di una chiusura così prolungata e alternata è legato alla costruzione del cavalcavia numero 3 che passa sull'autostrada all'altezza di Spadafora e che conduce dalla zona della statale fino alla frazione di San Martino. Si tratta di uno dei 20 cavalcavie sequestrati dalla Procura di Barcellona qualche anno fa e che per motivi strutturali è stato demolito e ora sta per essere ricostruito. Televisione, la Sicilia con gli occhi di Montalbano, raccontato in una puntata speciale di Ulisse con Alberto Angela su Rai 1 stasera. Uno sguardo affascinante sulla cultura siciliana e l'eredità letteraria di Camilleri, rendendo omaggio a uno dei personaggi più amati dalla televisione italiana, Desirée Ferlito. Sembra proprio di essere piombati all'interno di una puntata che sta andando in onda di Montalbano. La Sicilia con gli occhi di Montalbano, raccontata come non mai da Alberto Angela in una puntata speciale di Ulisse, il piacere della scoperta, stasera alle 21:30 su Rai 1. A condurre lo spettatore alla scoperta dell'isola il drone di Ulisse, accompagnato dalla voce di Angela, che propone un viaggio tra i segreti di questa terra affascinante e che grazie alla figura creata da Camilleri e impersonata da Luca Zingaretti è diventata meta desiderata di tanti turisti. Scicli, Ragusa, Modica, la Scala dei Turchi, la Fornace Penna e ancora Marzamemi, Donna Fugata, la Valle dei Templi di Agrigento, Tindari. Angoli di Sicilia prendono vita nel racconto di una serie diventata ormai un cult.
Per una notte compagni di avventura di Alberto Angela sono gli attori del cast. Naturalmente Luca Zingaretti, che ha dato voce e corpo al protagonista, l'immancabile agente Agatino Catella, interpretato da Angelo Russo, il vice Mimì Augello, impersonato da Cesare Bocci, e il braccio destro operativo del commissario Fabio, alias Peppino Mazzotta. Una festa in onore di Montalbano, nella quale non mancherà un omaggio al suo creatore. Nel racconto di Piero Angela anche Arianna Mortelliti, nipote di Andrea Camilleri. Sia molto bello il fatto che coincidano questi due eventi, quindi Agrigento capitale della cultura e il centenario che ricorre quest'anno dalla nascita di mio nonno. Penso che a Porto Empedocle risieda molta dell'anima di mio nonno e che abbia ancora moltissimo da raccontarci. Questo speciale offre uno sguardo affascinante sulla cultura siciliana e sull'eredità letteraria di Camilleri, rendendo omaggio a uno dei personaggi più amati della televisione italiana. Dopo il nostro TG ci sarà una nuova puntata di Faccia a Faccia, ospite di Roberta Lunghi, il cantautore catanese Vincenzo Spampinato, l'attrice e regista romana Arianna Mattioli, premiata per il corto sulla sindrome di Down, e Antonio Messina con Gerry Italia sul caso di Don Rugolo e le tensioni nella diocesi di Piazza Armerina. Appuntamento dunque con Faccia a Faccia alle 14:30 su questa rete. Adesso facciamo la pausa, tra poco per il calcio, il pareggio di tutte le siciliane del calcio professionistico. State con noi. Siamo al calcio, pari e fischi per il Palermo che a Barbera non è andato oltre il 2-2 con il Mantova. Dionisi contestato dal pubblico, ma non è a rischio esonero. Marco Cullà. Il Palermo non sa più vincere, quella che doveva essere la partita del rilancio si è ancora una volta trasformata in un nuovo passo indietro. Al Barbera con il Mantova finisce 2-2, da salvare solo l'ottima prestazione di Poyampalo, autore di un assist e gol su rigore. Poi per il Palermo un pari che sa di bocciatura. Dopo il gol di Verre, molto bello, la formazione rosanero anziché chiuderla si è fatta nuovamente trovare impreparata. La rimontite fa volare anche il Mantova che nella ripresa la ribalta. Poi la rete di Poyampalo per il definitivo 2-2. Il rosso a Ceccaroni, decisamente esagerato, rallenta ulteriormente il Palermo che rimane a 2 punti dalla zona playoff. Fare complimenti ai ragazzi perché non si sono disuniti, qualcuno ha finito in fatica e la partita l'abbiamo fatta, abbiamo concesso poco la palla a loro che hanno di media il 60% di possesso e oggi non è stato così. E deve essere questo con più ancora cattiveria e rabbia nella prossima partita. A fine partita è stata pesante la contestazione soprattutto per Dionisi che al momento resta in sella. Il Palermo ha dimostrato di essere una squadra incapace di mettere sotto un'avversaria modesta che veniva da un periodo negativo. Gli esterni non affondano e non riescono mai a creare superiorità. La difesa a 3 imbarca acqua e soprattutto gol. Il tanto auspicato cambio di marcia non è ancora arrivato. Deprimente del Catania con la Casertana. I rossazzurri giocano male, creano poche occasioni, pareggiano e nel finale ringraziano il portiere che ha evitato il peggio. Contestazione per tutti, dalla squadra alla proprietà. Marco Carli. Un tiro nello specchio della porta, questo il rigore di Inglese che sblocca la partita, conclusione imparabile, 12° gol in campionato, l'unico sorriso di una partita pessima che per il resto ricaccia indietro il Catania, sfumate in un colpo solo le convinzioni arrivate dopo Monopoli, le velleità di cambiamento, basta una Casertana lievemente più aggressiva, l'ingenuità di Allegretto e il rigore di Carretta per mandare i rossazzurri definitivamente in confusione. Siamo solo in avvio di ripresa, manca ancora un tempo, ma il Catania si scioglie, concede campo agli avversari, gambe bloccate tranne per qualche interprete, Inglese su tutti, e soluzioni tattiche rivedibili. Jimenez, un esempio schierato da mezzala, non entra mai in partita. Diciamo che anche lui oggi non era, purtroppo per noi, non era in una giornata positiva. Per raccontare la pochezza generale, tranne, lo ripetiamo, per qualche interprete, il protagonista di giornata in casa Catania è stato Dini, che ha salvato il risultato nel finale, altrimenti sarebbe stata addirittura sconfitta. Il pericolo scampato non ha evitato la rabbia dei tifosi, contestazione per tutti, per la squadra
squadra, per il tecnico, per la dirigenza, per la proprietà. Allo stadio c'era Pelligra col fratello Paul, in generale condannata la gestione che ovviamente coinvolge tutte le parti in causa. La partita sembra la naturale conseguenza, l'unico filo conduttore della stagione resta l'andamento altalenante a cui, per dirla con l'allenatore in seconda del Catania, nella ripresa si aggiunge anche altro. Io credo che la squadra sia andata un po' in paura dopo aver subito il gol, e come magari se avesse pensato che magari era un'altra giornata magari che non si vinceva tra le mura amiche. Questo purtroppo non deve capitare. Pareggi per 0-0 nell'ultimo turno per il Messina e per il Trapani, ma maturati in condizioni diverse. E per le altre due siciliane del girone C, all'orizzonte c'è il derby in programma lunedì prossimo al Franco Scoglio. Francesco Triolo. All'orizzonte un derby che assomiglia tanto ad un crocevia per Messina e Trapani. 7 giorni di tempo per arrivarci al meglio, ma oggi la condizione delle due formazioni siciliane è diametralmente opposta, quasi a ribaltare i valori che dice la classifica attuale. Il Trapani, a dispetto della posizione playoff, non vive certo un periodo felice, testimoniato anche dall'impazienza, chiamiamola così, del presidente Antonini, che dai suoi social ha fatto capire come la partita di ieri contro il Sorrento sia stata per lui noiosa. 1-0 frutto delle difficoltà di una squadra rivoluzionata sia nell'organico che alla guida tecnica e che ha giocato 3 partite in 7 giorni. Quella che si aprirà domani è la prima settimana intera di vero lavoro per Vincenzo Torrente. Da quanto visto contro il Sorrento si dovrà lavorare per allineare la preparazione di tutti i nuovi e trovare assetto e ritmo per tutti i 90 minuti. A Messina Torrente non avrà a disposizione Sabatino, un ex che era diffidato e che sarà squalificato dal giudice sportivo dopo l'ammonizione rimediata per il fallo su Musso. A Messina invece la classifica parla di piena zona play-out, ma da quando è arrivato Banchieri in panchina i giallorossi hanno inanellato 4 risultati utili consecutivi, l'ultimo il pareggio in casa del Benevento di sabato scorso. La strada verso la salvezza è ancora lunga e difficile, ma i nuovi hanno cambiato l'atteggiamento della squadra che lotta e non molla, che è più concreta. Crimi e Pietrucci danno ordine, contro il Benevento Costantino da titolare ha dato maggiore peso all'attacco. Quella col Trapani è la prima di un ciclo terribile, dopo infatti il calendario prevede Monopoli e Avellino, ma in questo momento il Messina non può guardare gli avversari. Noi ci fermiamo qui, grazie per averci seguito, buon pomeriggio.